un chiarore subacqueo che deforma col profilo dei colli anche il tuo viso. Sta in un fondo sfuggevole, preciso da te ogni gesto tuo, entra senza orma e sparisce nel mezzo che ricolma ogni solco e si chiude sul tuo passo. Con me, tu qui, dentro quest'aria scesa a sigillare il torpore dei massi. Ed io, riverso nel potere che grava attorno, cedo al sortilegio di non riconoscere di me più nulla fuor di me. Se io levo appena il braccio, mi si fa diverso l'atto, si spezza su un cristallo, ignota e impallidita sua memoria, e il gesto già più non m'appartiene. Se parlo, ascolto quella voce attonito scendere alla sua gamma più remota, o spenta all'aria che non la sostiene. Tale nel punto che resiste all'ultima consunzione del giorno dura lo smarrimento. Poi un soffio risolleva le valli in un frenetico moto e deriva dalle fronde un tinnulo suono che si disperde tra rapide fumate e i primi lumi disegnano gli scali. Le parole tra noi leggere cadono. Ti guardo molle riverbero, non so se ti conosco, so che mai diviso fui da te come accade in questo tardo ritorno. Pochi istanti hanno bruciato tutto di noi, fuorché due volti, due maschere che si incidono sforzate di un sorriso.